Ascolta, vita, rinuncia al tuo uomo e andremo a Hampton Court a cenare sul fiume, a camminare nel giardino sotto la luna e torneremo a casa tardi con una bottiglia di vino. Rinuncia al tuo uomo e io ti dirò tutto ciò che ho nella testa, milioni, miliardi di pensieri. Pensa a questo. Rinuncia al tuo uomo e vieni con me. Da una lettera di Virginia Woolf a vita Sackville West, 1927.